Spazio, destinazione Cosmo. La ciurma si è ammutinata e ha costretto il capitano Jotis e l'ammairaglio Mario ad ascoltare questa orribile canzone che assorda tutti gli sciagurati marinai che giungono a questi scogli. Prego, signori, si parte, cominciate. Guarda giù dal retino, nell'oceano cadrai e mai più resusciterai. La montagna ti cadrà addosso e di te non resterà che un po' so. La montagna ti cadrà addosso e di te non resterà che un po' so. Non è vero? Sì. Spazio, 13 agosto 2011.